sulla pressione di Zamanian. Buon lavoro per Vero Boquete, che fa male quando gioca tra le due linee. Le finte di Vero Boquete, zona tiro, ancora Boquete, Ianogi, aspetta Filtiens, Ianogi va sul sinistro, Ianogi! Gol bellissimo, 1-0 Fiorentina. Match che si apre con questa meraviglia di Ianogi. Ancora Cleland. Saltata Toniolo. Cross col sinistro a cercare Kullaci. Palla che sbuca. Prugna va sul destro. Non la tocca nessuno. La pareggiata il Sassuolo con Prugna. Dimenticata dalla difesa della Fiorentina. Feo. Filangieri. Duran. Sbaglia Filangieri. Ripartenza fiorentina con Hammerlund che piazza al destro. Punito il Sassuolo che sbaglia nella costruzione dal basso e di nuovo avanti la Fiorentina con Hammerlund. Questa è la parte. Vero Boquete cerca Ianogi che mette il turbo. Ianogi va sul sinistro, doppietta con deviazione, va sul +2 la Fiorentina, 3-1. Catena allarga per Feo, spazio per il cross, la sistema, eccolo, pallone dentro, colpo di testa di Severini sull'uscita a vuoto di Duran. Cala al poker la Fiorentina al minuto 4. Sabatino. Prugna. Sabatino. Kullaci, limite, Kullaci la alza per Sabatino. Sabatino! Un gol splendido della numero 9. Sassuolo che sale a -2. Che meraviglia l'assist di Kullaci, poi Sabatino. Una che sentirà a porta come pochissime in Serie A femminile eBay. Incrocia. Rischia tantissimo la Fiorentina. Missipo! Sull'errore di Breitner. Il Sassuolo è ancora vivo. È ancora in partita. A 8 dalla fine, 4-3. Sbaglia Breitner, Missipo. Grande qualità in mezzo. Poi Emielic si allarga, la tiene in campo. Arriva il cross per Sabatino, palla che sbuca Beccari, poi Szabik appena entrata! Szabik appena entrata! 4-4! 4-4 al 92! La ripresa al Sassuolo da 4-1 a 4-4. Dimenticata, piazza al destro, non può nulla Schroffenegger. 4-4 tra Fiorentina e Sassuolo.